Dove? Laggiù. Quel bel giovane è il principe Calaf. E cosa ci fa qui a Pechino? Che domande. Va incontro al suo destino. Zitto, zitto. Sta venendo verso di noi. Così da tanto tempo. Su, su. Mio signore, raccontiamoci come siamo ancora vivi e come ognuno, seguendo il proprio destino, giunse qui in Pechino. Che emozione! Che bello incontrarsi dopo tanto tempo! Eh già, chi non muore si rivede, si dice così. Tutte le strade portano a Pechino. Per anni questi due uomini non si sono visti e poi per caso... Pensavano di essere morti e invece... Tutti pensavano che dopo il conflitto di Astrakhan il principe Calaf e il suo vecchio padre, il re Timur, fossero morti, uccisi dal barbaro sultano di Karizmo. E invece loro riuscirono a fuggire, portando con sé ori, gemme e vestiti preziosi. Si nascosero per deserti e montagne finché un giorno, alle falde del Caucaso, il giovane principe Calaf e i suoi vecchi genitori furono spogliati di tutto da alcuni malandrini e così continuarono a vagare senza più niente, soffrendo la sete e la fame e mendicando tozzi di pane e piccole monete finché giunsero presso la corte del re dei Karazani, Kekobad. Era mio padre. Io ero il bel figlio del re dei Karazani. Ricordo che il principe Calaf si adattò ai più bassi servigi per sostenere i vecchi genitori. Ma nessuno sapeva che lui fosse stato un principe. Solo Adelma, mia sorella, la figlia più giovane del re, vedendola s'impietosì e forse indovinando la sua illustre nascita dai suoi modi nobili, si invaghì di lui. Ma proprio allora scoppiò la guerra contro l'imperatore della Kida, per quella causa che tutti noi compagni conosciamo bene e per cui tutti noi abbiamo perso la testa. Perché piange? Tutta la stirpe di Kekobad fu sconfitta e uccisa. Anche Adelma, la figlia più giovane, si tuffò nelle acque di un fiume e cercando la fuga andò perduta e nulla si seppe più di lei. Il principe Calaf pensò che lei fosse morta e di nuovo, con i suoi vecchi genitori, si rimise in viaggio. E come mai adesso lo vediamo qui con abiti regali? In che modo, infine, gli arrise la fortuna? Ma tu proprio non sai niente. Successe che l'imperatore di Berlà aveva smarrito uno sparviero che gli era molto caro. Fortuna volle che il principe Calaf lo trovò nella sua via e lo restituì all'imperatore che in cambio, come ricompensa, gli offrì ospitalità presso la sua corte. Infatti i suoi vecchi genitori ancora vivono lì e poi donò a Calaf denari, un ondestriero e quella veste regale. Lui allora decise di girare il mondo in cerca di fortuna e finalmente giunse qui a Pechino, dove sotto mentite spoglie intende diventare forse un soldato e magari un giorno riuscire a vendicarsi. Ma è riuscito a trovare alloggio, visto che la città è piena di forestieri? Calaf ha incontrato una vecchia donna gentile, Schirina, che gli ha offerto ospitalità e ha preso in custodia il suo destriero. Ah, meno male. E l'altro invece chi è? Si chiamava Barak. Era uno dei precettori del giovane principe Calaf. Dopo la guerra con il sultano di Karizmo, anche lui, per non essere ucciso, fuggì, pensando che il suo principe Calaf e il vecchio re Timur fossero già stati trucidati. E dopo mesi disperati peregrinando, arrivò qui a Pechino, dove sotto il nome di Hassan si finse persiano. Qui incontrò una vedova povera e sfortunata, ma gentile, che si chiamava Schirina. Ma è la stessa donna che ha dato ospitalità al principe Calaf! Ma che coincidenza! Sì, è lei! Anni or sono Barak la sposò e ora vive qui a Pechino e tutti, compreso la moglie, credono che sia persiano e che si chiami Hassan. Il suo nome è Barak. Ah, Barak, Barak. Anche io sono contento di averti incontrato vivo. Ma adesso che ci siamo raccontati le nostre storie, lasciami andare, che bramo di giungere a Pechino a vedere la cerimonia che aduna tanta gente.
Poi mi presento presso l'imperatore Altumna e gli chiedo il potere militare per lui. Calf! Fermatevi. Non vi venga desio di assistere ad un atroce spettacolo. Voi siete giunti in una città, ma in un luogo di atrocità infinite. Perché? Che vuoi dirmi? Racconta. Ma come? Non sa niente? Evidentemente no. Tutti ormai conoscono la storia di Turandot, l'unica figlia dell'imperatore Altum, bella e impossibile. Con gli occhi neri e quel sapore orientale. Zitto, idiota! Lei è bella, bellissima, talmente bella che nessun pennello può ritrarla uguale. Ma l'anima si atroce, così avversa al sesso mascolino, che invano fu chiesta in sposa da noi. Eravamo giovani e bellissimi principi. Il padre più volte volle maritarla, perché ella è erede dell'impero, e volle darle uno sposo di regal stirpe, ma quell'indomita superba rifiutò, e il padre, che l'ama fortemente, non ebbe cor di maritarla a forza, e per sua cagion dove affrontare molte guerre, finché un giorno le disse: figlia, o prendi uno sposo, o almeno dimmi tu come io possa metter fine alle guerre causate dai re ai quali, dopo averti promessa, ho negato la tua mano. E a questo punto sembra proprio una favola. Una favola che però è verità. Ella volle un editto dal padre, che qualunque principe potesse chiederla in sposa, ma con tal patto. Che ella esporrebbe 3 enigmi al concorrente. Se egli li sciogliesse, ella sarebbe sposa. Ma se i suoi enigmi non sciogliesse, l'imperatore farebbe troncare il capo al concorrente. E questa è la fiaba. Fiaba! Lo volesse il cielo. Ella, quella tigre, convinse il padre a pubblicarle dito. Ella pensava, nessuno avrà il coraggio di esporsi al gran periglio. E io vivrò in pace. E se qualcuno lo farà, si applicherà l'editto che fa troncare la testa di chi non sa gli enigmi. Ma certamente nessun prence stolto si sarà mai cimentato. Mirate, mirate! Tutti questi capi sono di principi giovinetti che non sciolse gli enigmi e che qui lasciarono la vita. Ed anche oggi Pechino è piena di forestieri, perché si tronca il capo al principe di Samarcanda, il più bello, il più saggio, il più gentile giovinetto che la città vedesse. Udite, udite, questo lugubre suono è il mesto segno che segue il colpo della scure. Io di città sono uscito per non vederlo, ma ecco che viene Ismaele, il precettore del principe morto. Morto il principe mio. Colpo fatale. Ma perché lasciargli tentare il gran cimento? Che fai? Aggiungi rimproveri all'angoscia? Io un servo sono, e non potei comandare al mio padrone di rinunziare alla folle impresa. Dati pace ormai. Pace, pace, diceva il principe mio. Non pianger e vada mio padre, questo ritratto mostragli, che con tanta bellezza dell'altera donna capirà il caso mio crudele. Detto ciò, vidi schizzar via la testa dal busto e fuggì inorridito di rabbia e di dolore. Oh, maledetto ritratto, resto qui nel fango! Potessi almeno calpestare l'iniqua Turandot. No, Samarcanda, non mi rivedrai. Sempre piangendo in un deserto finirò la vita. Signore, udiste? Sì. Tutto commosso sono per quanto udì. Ma come può aver tanta forza questo ritratto? Oddio, signor, che fate? Io quel ritratto può raccogliere. Io può vedere se formidabili bellezze. Meglio saria per voi fissar lo sguardo nella tremenda faccia di Medusa. Non ve lo permetterò. E via! Sei pazzo? Se tu sei folle, io non son tale. Bellezza di donna non fu mai che un sol momento fermasse gli occhi miei. Barak, vogliatelo io chiamoni! Signore, per pietà, chiudete gli occhi! E via, stolto! Mi offendi! Misero me! Che infortunio è questo! Oh, Barak, a che miro? In questa dolce effigie,
in questi occhi benigni non può albergar quel cor tiranno che tu mi narrasti. Oh, care rosate guance, amabili pupille, ridenti labbra, ah, fortunato che sì bel complesso possedesse. Barak, questo è il punto di tentar la fortuna. O in un sol tratto possiedo la più bella donna che viva, e con lei un possente impero, o lascio una vita misera divenuta insostenibile peso. Barak, son già pronto io, novella vittima, a disciogliere libri. Certezza di morte vi trattenga! Se andate, domani stesso il vostro capo sarà accanto a questi! Mi piangesti morto, e forse il sarò domani. Non palesare il mio nome a nessuno. Il cielo, forse, è sazio di mie sventure e vuol farmi felice. Vado ad espormi. Addio! Signore, signore, per pietà, signore! Fermatevi! Inutile grida! Hassan, sposo mio, dimmi, perché il generoso ospite nostro mi ha donato questo scrigno pieno di monete d'oro dicendo di pregare gli dèi per la sua sorte? E dimmi, qual è il suo nome? Schirina, non ti prenda curiosità di saperne il nome. Tutto l'oro che ti diede sia dato ai sacerdoti, perché preghino gli dèi grazia per lui. Lo piangeremo morto. Non solo quest'oro, ma tutto ciò di cui potrò spogliarmi sarà dato in opere pietose per il meschino. È certo un grande personaggio, da poiché è sì caro al consorte mio, si faccia tutto. Offrirò 300 pollastri tutti tondi, tutti grassi al gran Dio Bergingunzino, e altrettanti pesci grossi d'acqua dolce con le pinne tutte rosse al gran Dio Bergingunzino. E agli altri dei offrirò sacrifici, cestin di dolci fichi, legumi in abbondanza e riso in quantità. Tutto sarà fatto affinché Confucio accondiscenda alle preghiere dei bonzi. Thank you.
Turandot e la Zitella, trallallà, trallallà. Si prepara una gran festa, perché anche oggi c'è una testa che troncare si potrà. Trallallà, oh trallallà, che piacere nel vedere il carnefice al lavoro, con passione e con fervor. Trallallà, oh trallallà, Turandot non vuole maschi, vuole stare verginella, pur se il mondo tosto caschi, uno sposo non vorrà. Trallallà, trallallà. Onde tanta allegrezza, truffallino? Le faccende del regno vanno felicemente. Fra poco si raduna il gran consiglio per una gara novella. Grazie agli dèi, anche oggi è giunto un nuovo prence pronto a farsi decapitar. Trallallà, trallallà, Turandot vuole maschi, vuole stare virginella. È un'ignobile vergogna, almeno 3 ore fa è caduta l'ultima testa e tu canti per la felicità di venire nello solare un'altra terra. Oh, caro il mio Tartaglia, nessuno ha ordinato a questi principi scioccherelli di venire qui a Pechino a farsi mozzare il capo. Se son principi pazzi, il danno si prendano, no? Ma tu godi per queste decapitazioni? Oh, godo sì, caro il mio messer Tartaglia. Devi sapere che ogni volta che un principe resta confuso dagli enigmi e viene abbandonato al suo destino, la mia cara dolce amata principessa è sì felice di essere vittoriosa che mi fa donare un qualche gioiello. Guarda questo orecchino così ricco di rubini, è il dono avuto per la morte del principe Samarcanda. E questo anello, l'Eppi, per la morte del principe berbero Zorail Pascià. E questa collana, per la morte del principe... Basta! Non va ascoltati più! Hai sentimenti tali che ho vergogna di esserti compatriota! Il favore di cui onorami la principessa ti fa invidioso, vero? Detesto la tua principessa, è pazza, insana, di compressione nervosa, dovrebbe maritarsi, un marito le farebbe dimenticare tutte queste follie. A tutte le femmine del mondo il marito ha sempre portato benefici. Oh, i mariti gli portano soltanto seccature. E Turandot ha ben ragione, la veri matrimonio annoia. Il tuo parlare è quello sciocco di tutti gli eunuchi che odiano i matrimoni per logico motivo. Lingua biforcuta. E sai tu perché ho i matrimoni in odio? Perché da matrimoni nascono piccoli, sciocchi, imbelli, miserelli, pisciatelli, provoletto, provoloni, tartaglini come te. Io non nacqui sciocco, ma da poiché sono un galantuomo non ti rispondo, ma sappi che sono venuta al mondo da una femmina onesta, maritata e puritana. Ma basta, non voglio discorrere con un bastardo. Ah, bastardo a me, tale sei tu. Tua madre non era maritata e tu sei nato contro le buone regole. Ed ora lasciami in pace. Trallallà, trallallà, trallallallallallà, trallallà, trallallà, trallallallallallà. Ascolta, la cerimonia è pronta. Vanne, vanne, corri incontro al tuo lacrimoso e vecchio imperatore a legge della barba. Ah, malvagio truffaldino, con fulmine di coca e di lunghi non ce l'ho. Capo, come accade a quei poveri principi colpevoli soltanto di pigliare fuoco per quella pazza e perfida fanciulla. Oh, trallallà, trallallà, su, corriamo via di qua. Trallallà, trallallà, corriamo su, via di qua. Trallallà, trallallà, su, corriamo via di qua. Trallallà, trallallà, su, corriamo via di qua. Miei fedeli, reggio soffrire tali angosce. Appena hanno fine le cerimonie funebri di un infelice prence, ne giunge un altro. Oh, barbara figlia, nata per mio tormento, maledetto editto che solennemente giurai a Confucio di eseguire. Spergiuro esser non posso. Di crudeltà non si spoglia mia figlia. Segretari miei, chi mi darà consiglio? Cara maestà,
e non sa neanche con Sergio d'Arche. In te nostri paesi non si dura questa sorta di legge, non si fa questa qualità dei diti. Non che esempio che un principe si innamora di un ritrattino a segno di perdere la testa per l'originale e non ha saputo che odia gli uomini come la principessa Turandotto. Prima che le mie disgrazie mi facessero abbandonare il mio paese e che la mia fortuna mi innalzasse senza merito all'onore del segretario de vostra maestà. Non aveva altra condizione che la china non la fosse che una polvere buonissima per la febbre terzana. E mo rimango in meraviglia di trovar qua questa sorta di costumi, questa sorta di giuramenti, questa sorta di puti e di pute. Se conteria sta storia a Venezia, in me diria, via conta frotole, andrea con te le fiabe a putei, in me riteria in tel muso, e me volteria, e me scusi maestà, tanto de sedeva. Tartaglia, fosse stato a visitare il nuovo temerario infelice? Maestà sì, sono rimasto stupefatto dalla sua bella presenza, dalla sua dolce fisonomia, dalla sua maniera nobile di favellare! In vita mia non ho veduto la persona più degna! Ah, indicibil miseria! Sono già stati eseguiti i sacrifici onde il cielo dia soccorso al meschino col far sì di dargli lume di disciogliere gli enigmi della barbara mia figlia? Oh, la postazione maestà che non sa mancare sacrifici! 100 manzi sono stati sacrificati al cielo, 100 cavalli al sole e 100 porchi alla luna! Poi non so che cosa si possa sperare da sta generosa carneficina imperiale. Sarebbe stato meglio sacrificare quella iena della principessa. Ogni disgrazia sarebbe finita. Orben, si conduca qua il nuovo prence. Si procuri di distrarlo dal cimento. E voi, saggi miei dottori del Gran Consiglio, ma assistete se il dolor mi troncasse la favella. Che avevo tanta esperienza, maestà, che basta. Nu, che sfiateremo. Ma dove si andrà a farsi scannare come un dindio? Eh? Come un tachin. Senti, pantalone. Sì? Io Tartaglia che ho detto tachin, non galina. Conosciuti lui della cume della virtù, non sono senza speranza. Ah, che la spiegheria, le indovinere di quella cagna, sì. Non crederia. Sorgi, incauto garzon, dimmi, infelice, donde sei? Di quale principe sei figliuolo? Signor, per grazia, che il mio nome resti occulto. Ah. Come ardisci senza dirmi la nascita a pretendere in nozze mia figlia? Principe son, e se il ciel vorrà che io mora prima del fatal rito, allora sia palese il mio nome, la nascita e lo stato. Per or ti prego, che il mio nome resti occulto. Che nobiltà di favellare, quanta compassione mi desta. Ma se sciogli gli oscurissimi enigmi e di non degna nascita sei, come potrò io la legge? Per i principi son scritta la legge. E se io son di ignobile stirpe, il capo mio la pena paghi sotto la scure, anche se vinco. E le mie membra, anziché sepolte, siano pascolo alle tigri, ai cani e alle cornacchie. Come parla Benin? Che fiera accento! In Pechino c'è un uomo che mi conosce, chi son io può dirvi. Ma grazia chiego che il nome mio per ora resti occulto. Orben ti si conceda, ma desisti dal cimento a cui t'appressi. Tanta simpatia in te mi prende che tutto il mio potere a te concedo. Resta in questo regno e alla morte mia ogni possibile beneficenza attendi. Rinuncia alla prova, non far che io pianga sul cadaver tuo. Non fa che io accresca l'odio per mia figlia, ostinata, barbara, crudele, cagion d'ogni mia angoscia e della morte. Signor, io vi ringrazio dei sentimenti vostri, ma non posso io recedere. Morte pretendo o Turandotte è sposa. Cara, altesa, eh?
Avrete visto sopra la porta della città tutte quelle crape infilate de morto? Io non ve dico di più. Non so che gusto che abbia a venire a farmi scannare come un cavron, eh? Così, con sicurezza, per farmi piangere di disperazione a tutti quanti. Sappie che la principessa vi farà un impianto dei tre indovinelle che non la spiegheria nessuno astrologo. Noi che siamo da tanto debutai e conosciamo tanti libri, stentiamo a capire l'acutezza delle indovinelle di quella principessa crudel. Andè in pace, figlio, io ve voglio un gran pen, però se vuoi ostinè, faccio meno capo di un cramanello d'ortolan anche della vostra testa. Vecchio, eh? In vanta fatiche e in van ragioni, eh? Morte pretendo o Turandotte esposta. Turandotte, ma che diavolo di destinazione, caro filo mio? Qui non si gioca a indovinare con la scommessa di un caffè o di mezza cioccolata alla vaniglia. Capisci? Qui ci va la testa. Io non uso altri argomenti per persuaderti a desistere. Sua maestà ti prega, ha fatto sacrificare 100 cavalli al sole, 100 buoi al cielo, 100 porci alla luna, 100 vacche alle stelle in tuo favore. E tu, ingrato, vuoi resistere? Se non vi fossero altre femmine al mondo che la principessa Turandot, la tua risoluzione sarebbe ancora una gran bestialità. Ma hai tu ben capito cosa sia perdere la testa? Mi pare impossibile. Troppo dicesti. È vana ogni fatica. Morte pretendo o Turandot sposa. Crudel ti sazia. Abbi la morte e abbi la mia disperazione. Venga la principessa. E s'appaghi d'una vittima nuova. Oh, eterni numi, mi ispirate talento. La vista di costei non mi opprima. Io vi confesso che vacilla la mente e che tremore ho nel sen, dentro al cuore e sulle labbra. Oh, sacro re, ministri, scusate tanto ardire. Audacemente osa penetrare gli acuti enigmi e brama di lasciar la vita miseramente. Figlia, è quello. E ben degno sarebbe che tu il sposo il scegliessi senza esporlo al gran cimento, così ridando vita al mio vecchio cuore. Zelma, mai nessuno pria d'ora destò in me compassione. Costui mi fa pietà. Tre facili enigmi li proponete e terminate ormai d'esser crudel. Che dici? È la mia gloria, tantosi temeraria. Oh, ciel che miro! Costui è quello che io vi diservo alla corte di mio padre Cheikubad. È dunque un principe. Ah, ben me lo dicea questo mio cuor che è suo. Principe. Il popolo menzognero afferma ch'io son crudele. Ma è falso. Io solo mi difendo dal sesso mascolino che aborrisco. Or qui mi umilio a pregarvi. Desistete, principe, dal cimento e non tentate il mio talento.
Sol di questo io son superba. Il cielo mi donò acutezza e intelligenza. E qui, davanti al Gran Consiglio, io morirei di vergogna se qualcuno mi superasse in acume. Ite, pria che io vi sottoponga i difficili enigmi, altrimenti pagherete a caro prezzo la vostra scelta. Ah, sì bella voce e sì bella presenza, sì raro e spirito insuperabile mente in una donna. Se avessi pur mille vite, avrei corde esporle mille volte per voi. Per pietà, principessa, sian facili gli enigmi. Quanta dolcezza. Perché non sappi che egli era prince prima che io diventassi schiava? Principessa, gli enigmi sian difficili, vi sia a cuor la gloria vostra. Perché il mio cor da compassione è preso? Ah no, deggio vincermi. Temerario, t'appresta al cimento. Principe, insisti ancora? Signor, già il dissi. Morte pretendo, Turandotte sposa. Si legga dunque il decreto fatale pubblicamente. Ascolta e trema. Ogni principe fa pretendere Turandot di sposa, ma pria tre enigmi davanti al Gran Consiglio dovrà svelare. Se gli spiega l'abbia per moglie, se non è capace, sia condannato in mano del carnefice che gli tronchi la testa sicché muoia. Il gran l'imperatore Artù, così giura al tremendo Confucio. Tremenda che mi tormenti, al tremendo Confucio giuro d'eseguir. Si dia inizio al cimento e si taccia. Parli solo la grande Turandot. Straniero, ascolta e dimmi, chi è la creatura d'ogni città, d'ogni castello e terra, sempre sicura in ogni loco, tra gli sconfitti e tra i vincenti in guerra? Ogni uom conosce ben la sua figura, che la è amica di tutti sulla terra. Chi volesse uguagliarla è in gran follia. Tu l'hai presente e non saprai chi sia. Ah, felice me, a forza indovino. Quella creatura d'ogni città, d'ogni castello e terra, che sta con tutti ed è sicura sempre tra gli sconfitti e i vittoriosi, e che non teme eguali, il sole? Tardaggia, l'ambrocata! Ho fatto centro! Ottimamente il sole! Il sole! Il sole! Figlio al cielo, ti raccomando, a nuovi enigmi! Soccorretelo, numi! Oh, ciel fa che egli non sia di Turandot e sposa, io mi sento morire! Egli vinca, che i superi il mio acume! Oh, non sia mai! Straniero, ascolta ancora e dimmi. L'albero in cui la vita d'ogni mortal si perde, di vecchiezza infinita, sempre novello e verde, che bianche alle sue foglie dall'una parte, e nel rovescio esse son negre. Stranier, di in cortesia, quest'albero qual sia? Non isdegnate, altera donna, io disciolga i vostri enigmi. Questa pianta antichissima e nuova, in cui si perde la vita dei mortali, e che ha foglie bianche al di sopra e al rovescio negre, con i suoi giorni e le sue notti, L'anno! Tardaggio incantato dentro! In coscienza di bene meglio! Oh, l'anno! Ultimamente l'anno! L'anno! Quanta allegrezza un numi possa giungere alla vittoria! Ancora un terzo idea superare! Ohimè, lo perdo!
Signora, costui vi supera e voi perdete il vostro talento davanti al Gran Consiglio! Daci! Briaca dal mondo e perisca tutto il genere umano! Ascolta, audace stolto! Sappi che io ti aborrisco sempre di più quanto tu speri di superarmi l'acume! Rinuncia all'ultimo enigma e salva la tua testa! Il vostro odio mi rincresce. E se da voi non sarò amato, cada pure le mia testa! Figlia, finisci col proporre nuovo enigmi. Sia costui tuo sposo che tutto merta. Costui mio sposo? Che io rinunci? Ah no, quella legge deve si eseguir. Signor, non v'affannate. Morte pretendo. O tu andati sposa? Sposa tua, sarà la morte. Or lo vedrai. Dimmi. Qual sia la terribil fiera quadrupede edalata, pietosa con chi l'ama e altera coi nemici, che tremar fece il mondo e che orgogliosa vive e trionfa ancor, che poggia sull'instabil mar le robuste zampe e con l'ali sue copre immenso terreno. Guardami in volto e non tremar. Se sai rispondi o alla morte corri. Oh, che bellezza! Che splendor! Figlia, non sbigottirti in te, ritorna! Io mi sento morire. Straniero, sei mio e col mio amore saprò liberarti dalla morte. Animo, animo, figlio, se potessi aiutarlo, metterei male le gambe che si appenta. Se non fosse per il decoro del posto, andrei a prendere il vato dell'aceto in cucina. Straniero, morto sei. Tu stesso, alla tua sorte, ti sei condannato. Turandot, fu la bellezza vostra che mi colse improvviso e mi confuse. Io non son vinto. Quella fiera quadrupede alata, terror dell'universo, che vive e trionfa in terra e in mar, ombra facendo con le sue ali immense, è dell'Adriatico il leon, feroce e giusto. Quella fiera è... Venezia! Oh, Venezia, tu me l'hai detto, non mi posso contenere! Questa consolata lì, dell'Adriatico leon, Venezia! Dell'Adriatico leon, Venezia! Dell'Adriatico leon, Venezia! Datemi pace, principessa, ha vinto! Hai perduto, amor mio! Figlia, finisci con l'essermi tiranna con le tue stravaganze! Amato prince, vieni al mio seno! No! Che non speri costui d'esser mio sposo! Io nuovamente pretendo 3 nuovi enigmi proporre al nuovo giorno! Indiscreta, crudele, più non è tempo! La dura legge è eseguita, i miei ministri rimettono la sentenza! Me perdoni? Non c'è bisogno di taggiare altre teste come se la fosse zucche. Sto appunto a indovinare, la legge si è eseguita e cavemo da mangiarsi i confetti. Cosa diceva voi, cancellier? La sentenza è eseguitissima, non vi ha bisogno di altre interpretazioni. Oh, mia cara principessa, rassegnatevi. Vadasi dunque al tempio e l'ignoto si faccia riconoscere. Padre mio, oh padre mio, per pietà, si sospenda. Non si sospenda, io son risoluto. Padre, padre, io morirò. Piuttosto che essere sottomessa a quest'uomo superbo, piuttosto che essere sua sposa, oh padre, solo l'idea di essere sottoposta ad un uomo mi uccide. Crudele, fanatica, più io non ti ascolto. Ministri, si rimetta in rito. No, si sospenda. Barbara tigre, se io non ammollisco quell'animo crudele, io non sarò tuo sposo. Signora, le si conceda un nuovo cimento, già che della mia morte è ingorda. Non la concedo, vadasi al tempio. Vadasi al tempio pur. Ma su quell'ara spirerà vostra figlia. Ah, no, non sia. Signor, fatemi dono d'una grazia. Al nuovo giorno io proporrò un enigma alla principessa. E sarà questo. Di chi è figlio e qual nome porta quel principe? È ridotto a mendicare il pane per sostenere la vita.
e che, giunto a colmo di felicità, è sventurato ancor più che mai. Domani indovinate il nome del principe dolente e quello del padre, e sarete sazia del mio sangue e della mia morte. Altramente, non mi negate quell'amata destra e ammollite il vostro cor. Straniero, il patto accetto e mi contento. Nuovo periglio ancora. Nuova speranza. Non la concedo, contento non son io. Vadasi al tempio e si eseguisca la legge. Molto, signor. Se pietà in voi regna, appagate la figlia e me appagate. Se ella acume, indovini domani quanto ho proposto. Fuoco di ste, ehi, mi dileggia. Imprudente che sei. Ben, ti concedo il nuovo cimento. Se la indovina non sarà tua sposa, ma non concedo più tragedie. Salvo te ne andrai. Pianger più non voglio le miserie altrui. Costui da nessuno si è avvicinato sino a domani e dai soldati custodito. Amore, che fai bruciare il mio cuore per questo principe ignoto. Odio feroce per questa principessa che da 5 anni mi fa schiava. Nelle mie vene scorre sangue regale e Turandot non m'è superiore. Fin quanto dovrò rimanere qui schiava a far d'ancella a costei. Oggi sono risoluta ad usare tutte le mie arti per conquistare l'ignoto principe e cercar la fuga. Ecco che arriva Turandot, la mia nemica, fuori di se stessa dalla rabbia e dalla vergogna. Non vista, s'ascolti. Zelima, sol pensando alla mia vergogna, sento che un fuoco l'alma mi distrugge. Come mai, signora, un sì amabile oggetto, un sì bell'uomo, sì generoso e tanto innamorato, può destarvi nel seno odio e puntiglio? Zelima, mi vergogno a palesarlo, ma... ehi, destò in me, commozioni a me ignote, un caldo, un gelo. Ah, no, Zelima, no, io l'odio a morte. Egli fu cagione della mia sconfitta davanti al Gran Consiglio. A non parlarmi più di costui. Però, Zelima, come potrei io scoprire il nome dell'ignoto principe? Io... voleva ricordarvi i sospiri, le parole di quell'eroe che, prostrato ai piedi del padre vostro, con sì bella grazia vi donava il suo cor. Taci, io l'odio a morte. Eppur non credo. Gli uomini sono tutti fasulli. Non possiedono un cuore sincero, capace d'amore. Fingono amore per ingannare le fanciulle. E né si vergognano a donare il proprio cuore alle più infami femminette, alle più lorde schiave e alle più umili serve. Oh, no, no, Zelima, non parlarmi più di costui. Solo l'idea di essere sottoposta ad un uomo, sento che il furore mi trae fuori di me stessa. E via, siete sì altera perché la vostra età è fresca. Su, non pensate alla fanatica gloria e all'onore. Cedete all'amor di colui. Zelima, le tue parole dimostrano la tua bassa origine.
Una principessa che davanti al Gran Consiglio viene vinta da un ignoto provando un pubblico rossore non può che provare odio e vergogna. Io ne soffri per lei perché l'amo davvero. Ella è ridotta contro la sua volontà, contro la sua natura, di venir consorte. Non sia mai. Ah, ma qual sventura sarà mai di venir consorte? Taci, Zelima, tu non capisci. Se ella domani non risolve l'enigma e scioccamente risponde, sarà preda di risa e beffe, come se fosse un'infelice marionetta. Ah, Adelma, sappi che se io domani quei nomi non li scopro, in mezzo al tempio, in questo seno, immergerò un pugnale. No, principessa, no. Quei nomi deve si sapere o con sapienza o con l'inganno. Giacché Adelma vi dimostra più amore di quanto io ne sia capace, sia lei stessa a soccorrervi. Aiutami, Adelma. Come potrei io scoprire i nomi del padre dell'ignoto principe se non so chi sia né come sia giunto in Pechino? Egli disse che in Pechino c'è chi lo conosce. Metteremo la città sossopra con oro e gemme e verremo tutto a sapere. D'oro e di gemme, disponi a voglia tua. Purché io sappia quei nomi, spendi un tesor. E come fare? A chi chiedere? E se poi si dovesse scoprir che avete conosciuto i nomi con l'inganno e non per vostra virtude? E saresti forse tu la traditrice che scoprirebbe l'inganno? Oh, sono troppo offesa, principessa. Risparmiate di spendere oro e gemme. Io volevo soltanto convincervi a tendere la mano ad un tenero amante che pietà mi colse. Ma già che voi vi rifiutate, sarò io stessa a soccorrervi. Poco dinanzi venne a trovarmi la madre mia, Schirina. Ella mi palesò che il principe forestiero alloggiò presso di lei e che il mio patrino Hassan lo conosce e l'adora. Chiesi a lei il nome dell'ignoto, ma ella lo ignora perché mio patrigno non volle rivelarlo. Ma mi promise che farà di tutto per cercare di scoprirlo. Dell'amor mio la mia regina or dubiti. No, Zelima, cara, non fuggire! Principessa, principessa, Zelima ha suggerito una strada, ma è stoltezza sperare in lei, poiché è imbecil di mente. Con astuzia dobbiamo carpire al suo patrigno il segreto di quei nomi. Seguite un mio consiglio, che a voi in segreto dirò. Sì, Adelma, andiamo, purché lo stranier non vinca. Io farò tutto. Amor, tu mi soccorri a seconda dei desideri miei, così che io possa lasciar finalmente la schiavitù. Sei figlio mio, in van ti cerco, fino in Pechino io giunsi e non ti trovo. Calaf, Calaf, Calaf! Taci vecchio, o ti uccido! Chi sei tu? Donde vieni? E come conosci di quel giovane il nome? Dio Barak, tu qui in Pechino. Tu col ferro in pugno contro il tuo monarca, miseria ridotto. Timur? Tu sei Timur? Sì, traditor, ferisci. Tronca pure i miei giorni, già che sono stanco di viver più. Oh, signore, ah, mio sovrano, io vi chiedo perdono. Io non vi ravvisai. Il mio furore fu per amor di voi.
per quanto m'è caro il vostro figlio, mai, mai di bocca vesca il nome vostro né quel del figlio. Io qui mi chiamo Hassan, non Barak. Ma dite, è la vostra sposa? Troppi stenti patì. Fra queste braccia aspirò l'alma e giacque. Morì la mia regina. Morì la poverina implorando il figlio. Ed io, in traccia dell'amato figlio, giunsi in Pechino in questo istante. Signore, partiamo di qui. Il vostro figlio non vi incresca, forse di man sarà felice. Ma non vesca di bocca il nome vostro, né il suo. E perché mai? Fuggiamo di qui. Mi narrerò lontano da queste mura. Ma che vedo? Spirina, la mia donna, è verso di noi uscendo dalle stanze della principessa. Ahimè, meschin, dove sei stata? Felice perché l'ospite nostro disvelò gli enigmi e volle sapere da mia figlia Zelima qualche particolare. Femmina incauta, come una garola ghiandaia corresti a corte. E certamente dicesti che l'ignoto prencia ospite nostro. Dicesti ciò! E che sarebbe di mal se ciò gli avessi detto? Confessa, pur così parlasti! Sì, ed ella voleva che palesassi il nome dell'ignoto. Ed io... E tu? Ed io... E tu? Ed io promisi di scoprirlo. Oh, misero me! Io son perduto. Stolta, presto, fuggiamo di qua! Ma di che arcano è questo? Stolta famiglia, la tua curiosità ci perde! Sposo, perdono, ma dimmi che fece errore! Or non è tempo, presto, fuggi e nascondi questo vecchio! È troppo tardi. Ecco che giunge il giuoco della principessa Turandot. Stolta femmina! Presto, fuggi, fuggi! Tardi ormai. Nessun si muova e non si faccia alcun rumore. Siete a santo i cerchi. Eccomi a te. E chi è questo vecchio che intendevi far fuggire? Quegli è un meschin che io non conosco. E quella donna? Che sia? So che la tua padrona mi cerca. Andiamo. Quella donna io non la conosco. Brutto malandrino, sei un bugiardo. Costei ben io conosco. E di Zelima madre l'ho veduta nel serraglio della principessa. E tu ne sei il marito. Soldato, vengano tosto portate al cospetto della principessa, senza che nessuno si accorga. E che ne sarà di me? Oh, io nulla intendo. Stolta femmina, ecco dove ci porta la tua voglia di sapere ciò che non è dato sapere. Oh, misera me, son fuor di me stessa. Oh, su, cari piccioncini, se ancora tardate a muovervi, il capo vi farò mozzare. Tralalla, tralalla, la mia cara principessa, certo i nomi scoprirà. Tralalla, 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 scoprirà. Il nome dell'ignoto e del padre suo, sarete fustigati e senza pietà correrete a morte. Ministro, state pronto ai detti miei. Schirina, porta è palese l'effetto del tuo errore. Turandot, saziatevi del sangue. Sono risoluto a morire fra tormenti. Crudel ministro, percuotetemi pure. Dell'ignoto prince conosco il padre. So ambedue nomi, ma non li paleserò. Tutto quell'oro a prezzo men del fango. E tu, consorte, non piangi per me, ma solo per lui. Oh, De, per pietà, De. Nessun s'affliga per me.
Amico, io voglio salvarti. Parlerò. Sappi, tiranno... No! Non vesca di bocca il nome dell'ignoto. Egli è perduto! Vecchio, tu dunque il conosci? Se lo conosco... Amico, perché non posso rivelarne il nome? Perché sarebbe morte certa per l'infelice. E tutti noi saremmo perduti! Percuotete costui! Oh, subito, principessa! Che pena, morto mio! Fermate, fermate! Principessa! Giura sul tuo capo che sarà salva la vita di costui e dell'ignoto principe. Ed io tutto paleserò. Al gran Confucio lo giuro. Menzognera! Falso il giuramento. Giurate piuttosto che, conosciuto i nomi, sposerete l'ignoto prince e che noi non ci chiuderete in un oscuro carcere, perché si celi che con l'inganno avete scoperto nomi. Questo sia il giuramento vostro e io sarò il primo a rivelarvi i nomi. Sono stanca al fine della vostra pertinacia, che siano condotti entrambi a morte. Oh, signora, vi domando pietà. Oh, morrete tosto. Soldato, tienti pronto a usare la frusta. Vecchio, or tu conosci il cor della crudele. Figlio, io consacro la mia vita al tuo amore. Morte a tua madre, seguirò l'alma sua. Figlio, l'ignoto è dunque tuo figlio. Allora tu sei un re. Sì, tiranna, io sono un re. Oh, che faceste? Un re ridotto a tali estremi. Un re costui, in tal calamità ridotto, padre a colui che io bramo di aborrire e che non posso. Ho il cuor commosso. Vecchio, tu padre sei a colui che distrugge la mia gloria. Hai poco tempo ormai. Parla, racconta. Amico, che far d'Egio? Turandot, costui un re. Non offendete voi stessa con un'azione indegna della vostra nascita. Rispettate le venerande membra. Sfogate la vostra ira solo su di me! Bene sia! Il vecchio sarà rispettato, ma su di te la mia ira ricadrà. Tu lo convincesti a tacere e tu paga la pena! Marito mio, marito! Fermatevi! Principessa, io qui tutto ho inteso. Principessa, seguite i miei disegni. Questi due ostinati siano rinchiusi nei sotterranei subitamente. Ho corrotto le guardie con dell'oro ed è possibile entrare a favellar con l'ignoto. L'imperatore Altundicio è ignaro. Schirina, se ti è caro il consorte. Zelima, se ti è cara la madre, a modo mio farete. Chiunque scoprirà il segreto di quei nomi, in premio avrà quell'oro. Presto, non c'è tempo da perdere. Adelma, io tutto confido in te, in Schirina e in Zelima. C'è, fa che io scopra il segreto dell'ignoto e che al fine sia mio. Ma moglie, figlia, non mi tradite. Oh, signore, che avverrà mai adesso? Che vengano entrambi condotti nei sotterranei del serraglio. Pietà, tiranna! Pietà in costei! Ormai tradita il figlio e noi terrà chiusi in perpetua notte, perché non si sappia che con l'inganno avrà scoperto i nomi! Su! In prigione! Su! In prigione! In prigione! In prigione! Che farà Adelma? Come godrò domani nel rinfacciargli quei nomi e vederlo fuggire, umiliato e deluso. Però mi sembra di averne compassione e non sopporto l'idea di vederlo piangere. Oh, Turandot, animo vil, ma che pensi? Ebbe forse egli compassione nel rivelargli enigmi e in pubblico vederti arrossire? Ah, che il cielo soccorra Adelma, in modo che io possa sapere quei nomi e rimanere lontana dal sesso mascolino che sottomettere mi vuole. Thank you.
Altesa! Altesa! Mi sono qua, Altesa! Altesa, 9 ore sonate. L'appartamento lo ha passato 376 volte in punto. A dir che il vedo mi sono stracco. Se la volesse un po' riposare, quasi al sicuro. L'ho gettato spirito, mi fa inquieto. Va, ne mi lascia. Altesa, la mi faccio una sgrazia. Caso mai venisse qualche fantasma, la si regola con prudenza. Quale fantasma? Come? Oh cielo, noi abbiamo commissione piena la vita di non farla entrare nessuno in questa stanza dove la sé. Ma poveri ministri, l'imperatore se l'imperatore e la principessa sé, la sepoltir, l'imperatrice e la sa che gol che la ga. È difficile per camminarsi fatto padron. Non avemo la nostra testa fra l'incuse nel martello e non vorrei dispiacere a nessuno, ma se vorrei anche lasciare qualche cosa per l'età decrepita, ma siamo una cattiva condizione. Servo, dimmi, dunque la vita mia in queste stanze non sarà sicura? Non dico questo, ma la sa la curiosità che c'è di sapere chi è la sia. Basta che la stagli in attenzione e che la si regola. Va, non temere. Avrò cautela. Altesa! Sì. La nome palesa, per carità. Bene. Altesa! Cosa c'è? Me la comanda la sua bontà. Sì, va, non temere. Avrò cautela. Altesa! Ancora! Mi vo? Sì. Buonanotte. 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 Costui mi ha posto le sospetti in capo. Che mai giunger po' qui? Saprò difendermi. Cerchiam seppur si può qualche riposo. Chi sei tu? Oh, mi trema il cuore in sé, signor. Oh, io sono Schirina, la moglie di Hassan. Ho eluso la sorveglianza e qui sono potuta entrare. Adesso narrarvi gravi sventure. Cosa vuoi dirmi? Il povero marito mio è prigioniero. Fu detto a Durandot che conosceva il vostro nome. No, Palosar non volle. L'orrida tigre imprigionarlo fece fra mille tormenti. Ma caro servo, Durandot crudele. Ma più deccio narrarvi. Il vostro genitore è in casa mia, vedovo, sconsolato di vostra madre. Ohimè, ma che male! Oh, il padre vostro piange e soffre per voi e disperato i nomi vuol rivelare. Io cercai di trattenerlo narrandogli i vostri casi, ma egli crede che siano folle. Sono riuscita a trattenerlo sol con la promessa che io gli recassi un foglio scritto e firmato da voi che lo consoli, che gli dica che suo figlio è vivo. Oh, mi sono sottoposta a tali pericoli per tranquillizzare quel vecchio. Mio padre è in Pechino e mia madre è morta. No, no, tu mi inganni, Schirina. Io ingannarvi? Ma se vi inganno, Marta, Dio Bergingunzino, su via, ma non indugiate oltre, su svelto, vergate questo foglio, su via, non indugiate, quel vecchio sarà così felice quando vedrà questo foglio scritto da voi. Ma che faccio? Schirina! Corri dal padre mio e digli che chieda udienza segreta presso l'imperatore Altum.
e che è tutto palese a lui. Ciò basterà a dar calma al suo cuore. Ma no, basterà un foglio vostro. No, Schirino, no. Non scrivo. Il mio nome saprà si sol domani. Assai mi stupisco che la moglie di Hassan, il mio caro servo, tenti di tradirmi. Tradirvi? Ma cosa dite mai? Io tradirvi? Ebbene, dirò al padre ciò che diceste. Tanta fatica, tanto pericolo per meritar la taccia di traditrice. Adelma è desta, ma costui non dorme. Ben disse il ministro che qui fantasmi sarebbero apparite. Ma costei giurò che mio padre è in Pechino e mia madre è estinta. Ah, quante sventure sul mio capo! Novella fantasma, vediamo che venga a fare. Prence, io sono schiava Turandot e giungo qui a portatrice di felice annunzio. Bene, lo volesse il cielo. Voi destaste compassione e affetto nel cuore della principessa. Sì, lo so, parrà impossibile e so che crederete menzogna le parole mie. Ella insiste nel dire che voglia, ma io son certa che l'ha innamorata. S'apra la bisse questa schiava inghiotta se menzogna vi dissi. Felice annunzio. Altro vuoi dirmi? Ella confessa che domani sarà presa dal rossore davanti al Gran Consiglio e che proverà mortal vergogna nel farsi dileggiare dal popolo tutto. S'apra la bisse questa schiava inghiotta se menzogna vi dissi. Bene, ti credo. Corri a Turandot e dille che sospendo la gara. Ella si acquisterà fama maggiore se davanti a tutti farà palese che il suo cuore è cambiato e che è contenta di donarmi la sua mano. No, signore, noi non pensiamo così. La principessa vi chiede una grazia. Ella domani davanti al Gran Consiglio vuol rivelar quei nomi. Lei vuol difendere la sua vanagloria. E qui, qui siamo soli. A voi ciò costa poco. Via, ditemi quei nomi e lei vi donerà la sua mano. Su, via, ditemi quei nomi e guadagnerete quel cor. Al terminar di quest'ultimo discorso, schiava, hai omesso le solite parole. Quali parole, signore? S'apra l'abisso e questa schiava inghiotti se menzogna vi dissi. S'apra l'abisso e questa schiava inghiotta se menzogna vi dissi. S'apra l'abisso e questa schiava inghiotta se menzogna vi dissi. S'apra l'abisso e questa schiava inghiotta se menzogna vi dissi. Dubitate che io dica il vero? Dubito in parte. Va a Turandot e dille che le nego i nomi per eccesso d'amore e non per offesa. Imprudente! Questa ostinazione cara ti costerà! E costi la vita! E ben pago sarai! Vana, fu l'opera. Vite inutili larve! Ancora poche ore mancano a saper tutto, a uscire d'angoscia e spasimo. La travagliata mente brama a riposo. Par che venga il sonno a recar conforto a queste membra. D'oro se riuscirà a sapere quei nomi. Per fortuna costui è addormentato e potrò usare l'arti magiche della radice di mandragora. Ho comprato questa radice dal ciarlatano in piazza del mercato. Il ciarlatano Chun-chan mi ha assicurato che questa radice posta sotto la testa di chi dorme fa parlare in sogno e lo fa confessare tutto ciò che si vuole. Casi mirabili si raccontano con questa radice di mandragora. Tralalla, tralalla, presto l'oro mio sarà. Tralalla, tralalla, presto i nomi io saprò. Su, carino,
In nome tuo e quello di tuo padre, su. S. Questa è una S. Ah, certo, questa è una A. Z. Certo, il nome è Sasquicui. Ma che bel nome, Sasquicui, Sasquicui. Ancora, ancora, ancora. Esse. Zeta. È del padre, e Sasqua. Sasqua? Ma certo, e Sasqua qua. Sasqui qui, Sasqua qua. Sasqui qui, Sasqua qua. Oro, oro, vieni a me, che ho scoperto i nomi. Tralala, tralala. Sasqui qui, Sasqua qua. Tralala, tralala. Sasqui qui, Sasqua qua. Tralala, lalala. Sasqui qui, Sasqua qua. Tralala, tralala. Forse le mie trame non saranno vane. Ho sospirato un momento. Amor, dammi tu fortuna e soccorri questa amante affamata. E tu, fortuna, spezza le vil catene della schiavitù. Dorme l'amato bene. Oh, care pupille, come mi spiace disturbarvi. Presto, non si perda più tempo. Ignoto? Destati! Chi mi risveglia? Chi sei tu, novella fantasima? Avrò mai pace? In me ravvisa una donna infelice che non viene qui per sapere il tuo nome. Donna, t'avverto, invan tradirmi tenti. Tradirti? Io? Ah, ingrato. Di, narrami. Venne qui Schirina a tentarti con un foglio? Sì. Fu a tentarmi, ma non la pagai. Fu qui una schiava con furbi raggiri a saper chi tu sia. Sì, ma andossi via senza saperlo, come tu anderai. Mal sospetti, signore, mal mi conosci. Ascolta, e poi saprai se anch'io sono traditrice. Cosa vuoi dirmi? Guardami bene. Sai tu chi io sia? Al portamento, all'aria altera, maestà tutto mi ispira. Ti vidi già davanti al gran consiglio, schiava di Turandot, e ti compiansi. Anch'io ti compiansi 5 anni or sono, quando ti vidi servire in basso stato. Il mio cuore mi diceva che tu non eri nato a vili servigi. I miei sguardi ti parlavano al cuore. Di, questo volto non vedesti mai? Mirami. Oh, che miro? Adelma, figlia del re dei Karazani Kekobad. Adelma creduta estinta. Tal son io, la figlia del re dei Karazani, nata per regnare, ridotta schiava, miserabile ancella, afflitta e oppressa. Morta ti piansi ognun, e adesso ti ritrovo in catene vil serva. Ebbi un fratello, che fu schiavo d'amor come sei tu per Turandot altera. Si espose al grancimento, la sua testa, spettacolo crudele, è infissa sopra la porta della città, ed io lo piango ancora. Sì. Udì narrare il caso. Il re Kekobad, mio padre, volle vendicare il figlio e conquistare gli stati di Altum. La sorte iniqua gli fu contraria e fu sconfitto e morto. 3 miei fratelli furono trucidati. Io, mia madre e le mie sorelle fummo scagliate contro un rapido fiume a finire i nostri giorni. Tutte annegarono. Soltanto io fui ripescata viva e portata come schiava in dono a Turandot. Oh, pietà mi destano i casi tuoi. Le sciagure tue aggiungono mestizia alla mestizia. Or che t'è noto il mio legnaggio e ti son note le mie sventure, vorrei che tu prestassi fede a detti miei.
O tu dirai che io sono venuta qui per tradirti già come fece gli altri vili? Oh, Adelma, non tenermi in maggio strazio. Racconta. Ah, Celfa, che mi creda alla menzogna mia. Signore, la cruda Turandot, la scellerata Turandot iniqua, ha dato ordine di trucidarti domattina all'alba. Trucidarmi? Trucidarti, sì. Domani all'uscire da questa stanza, 20 e più lame ti si scaglieranno contro e tu cadrai a terra, svenato. Avvertirò le guardie. Oh, e credi così di salvarti? Oh, tu non sai dove arriva il potere della principessa. Oh, misero Calaf. Oh, Timur. Oh, caro padre mio. Addio. Ah, fortunata menzogna mia. Calaf, figlio a Timur. Oh, Celfa, che gli annulli la bramosia di Turandot. Oh, scellerata fortuna. E siete tanto capace, Turandot. No, tu mi inganni! Sappi, ignoto, che Turandot è furente per l'enigma tuo che non risolve. Forse nata passeggia, come cagna latra, si scuote e grida. Verde alla faccia, e di color sanguigna, gli occhi loschi, gonfi e il ciglio scuro. Orrida ti parrebbe, non più quella che vedesti davanti al gran consiglio. Io le parlai in tuo favore, ma tutto fu vano. Ella ha ordinato al suo eunuco truffaldino di trucidarti domattina all'alba. E tu ripaghi la sua crudeltà con l'amore che le porti. Io ti apro la via per fuggire. Fuggiando a queste orride mura, ti strapperò dalla morte ed io fuggirò dalle catene. Nel mio regno ho un tesoro nascosto, legami di sangue ho con l'imperatore di Berlas, che mi darà forze d'armi per conquistare il regno mio. Esso sia tuo e così la mia destra. Presto, si fa tardi, fuggiamo! Madonna generosa. Tu puoi fuggire. Io resto. Che va la vita senza di Turandot. Sei sì cieco d'amore. Ma sì, solo d'amore e di morte son capace. Ingrato. Per tua cagione io pur non fuggirò e rimarrò schiava. Perseveranza. Amor premia sovente. Calaf, figlio a Timur. L'hai detto, senza saper d'averlo detto. Ignoto. Addio. Oh, notte disperata. Oh, notte d'orrore. Orben, già spunta il sole. Tempo ormai che l'ingorda serpe al fine si satolli col mio sangue. Altesa, se l'ora del gran cimento. Servo, s'adempiano pure gli ordini che hai. Finisci di troncare i miei giorni. Che ordine? Io ho soltanto l'ordine di accompagnarla verso il gran consiglio perché l'imperatore si sta pettinando la barba per farli stesso. Vadasi al gran consiglio, ma non vi giungerò. Guarda come so andare dritto alla morte intrepido. Sappia la crudele. Esposi il petto senza difesa alcuna. Cosa diavolo di zelo! Gran maledete femmine! Non la lascia dormire, caffato si dà le cervella! Olà! Presenterà il mio compagno! Stega attenti!
felice giorno! Chi mai penseria che un sì fausto annunzio di pace e d'amor mi prospetta il futuro? Cosa diavolo, caro imperatore, che va borbotando? Egli ha avuto un messo segreto, qualche diavolo c'è? Oh, i miei fidi ministri! Appressate! Può rendervi partecipi della mia gioia suprema in questo foglio che un messo segretamente mi portò da regioni lontane. Vi sono tali notizie di giubilo che sembri un miracolo. Cosa sei, imperatore? Non me lascia in curiosità. Forse una vittoria dell'esercito vostro in lontane terre? Il sultano di Carizmo, usurpatore delle terre dei Tartari, malamente i suoi giorni finì. Oh, poveretto, mi dispiace. No, non è questo. Ah, no? Il giovane prince, figlio al re Timur, Calaf si noma, il suo regno riconquista. Tantaggia i nomi, Timur, Calaf! Silenzio! Stolta figlia mia qui! Vo che svergognata sia pubblicamente. Pubblicamente? Ella non può conoscere i nomi che l'ignoto le richiese. Sono troppo arcani. Lo stranier giunse da regioni troppo lontane. Qui, davanti al Gran Consiglio, per la seconda volta, ella sia dileggiata. Io poi la prenderia per l'orecchia e poi... Basta, non dico più niente. Punita per la sua crudeltà, eppur se non voglia, il giovane prince suo consorte sarà. Presto, non si perda altro tempo, venga l'ignoto. Sei quasi pronto. Aspettavo la morte, ma nessuno m'offese. Oh, Adelma m'ha ingannato, o Turandot seppe quei nomi, e l'ordine della mia morte sospese, ed io perdo il mio bene. O meglio la morte, se perderla decino. Figlio, sei ben agitato, più non dai temere. Oggi hanno fine le tue sventure. Mia figlia è tua consorte. Tre ambasciate ebbi sinor da lei. Calde preghiere mi inviava un Dio la dispensarsi dall'esporsi davanti al Gran Consiglio e dalle nozze ancora. Devi rassicurarti, intrepido, aspettare. Certo, attesa, mi per due volte sono stato a prendere gli ordini della principessa, me so vestito in presa e son corso, ma niente. Ho avuto un gran piacere a vederla disperata e pensando anche al piacere che avremo da bere. Io ci sono stato proprio quando cominciava a spuntare l'alba. Mi ha tenuto mezz'ora a pregarmi, tra il freddo e la rabbia. Credo di averle detto delle bestialità. L'avrei sculacciata io. Vedi come ritarda. Ho spedito ordini risoluti che ella venga presto. E che se la ricusa, mi sia tratta a forza. Signora, io grazie vi rendo. Io spero che in breve ella possa adorarmi. Voilà, ministri, più non si tardi. È tempo ormai che l'ingrata figlia paghi con qualche dispiacere le tante angosce che provai. Cancelliere, la vien, la vien, e anche la piazza. L'accompagnamento, certo, è malinconico. Questo sarà un matrimonio, ma mi pare un mortorio.
la mestizia che accompagna i miei servi. So che il cuor ti la allegra, o straniero. Non vi incresca di far felice un che vadora. Io vi chiedo perdon, se deve si chiedere perdon da Marchissama. Ella non merta simili espressioni. È tempo che ella s'umili. Si innalzi il suono degli allegri strumenti. Sì, facciamo un po' di musica. È piuttosto il rito delle nozze. No, tempo non è ancora. La mia vendetta. E farti apparir sicuro, in calma, allegro, per poi scagliarti inaspettatamente da letizia ad angoscia. Ognun m'ascolti. Silenzio! Parla la principessa Turandot. Tu sei Calaf, figlio a Timur, questi... I due nomi che io doveva indovinare. Vanne, cercati altra sposa e impara che nessuno mai può battere Turandot. Oh, me infelice! Oddio! Dai, che mai sento? Sangue di donna che è, che l'ha fatta in barba, cancellier! Oddio, per Cinguzzino, questa cosa mi passa l'anima! Nessuno mai la mia padrona vincerà! Trallallà, trallallà! Oh, me infelice! Tutto perduto! E io di me stesso fui l'omicida! E perdo l'amor mio per troppo amor! Dio Zelima, costui mi fa pietà. Più non posso resistere al cuore mio. Cedete il vostro cuore all'amor! E questo è il punto di vita o di morte? Oh, tiranna! Ti incresce forse non vedermi morire. Ecco i tuoi piedi, Calaf! La tua vittima! Che spina davanti agli occhi tuoi! No, Calaf! Che vedo! Tu sei capace d'un atto pietoso. Se sei capace di qualche pietà, allora libera il padre mio che è in prigion presso di te. Ma lascia che mi involi dal mondo! No! Calaf, tu viver dei per me. Zelima, presto, va, consola il padre suo, tua madre e il fedel servo. Volentieri, volentieri. Calaf. Io vinsi solo per un momento di abbandono. Tu confessasti ad Adelma quei nomi ed io li seppi. Sappia tutto il popolo che io non sono capace di un'ingiustizia. E sappia ancora che le tue vaghe forme e il tuo aspetto gentile ebbero la forza di ammollar questo mio cuore. Vivi e ti vanta. Turandot è tua sposa. Estrema voglia! Estrema gioia! Figlia, in questo punto io ti perdono per tutto il duol che mi desti. Nozze, nozze, signor Ledagalogo! Nozze, nozze, tutta per chi si è festa! No, nozze, nozze, si faranno! Sì! Vivi pur, crudele e lieto, vivi con l'animica mia. Principessa, sappi che io t'odio. Tentai questa notte di fuggir con lui, dipingendoti iniqua. Tutto fu vano, ogni speranza è persa. Sappi che anch'io sono di regio sangue. Tu mi togliesti tutto. Padre, madre, fratelli, sorelle, e il regno mio. Adesso mi togli pure l'oggetto dell'amor mio. Guardate tutti, se tu dalla schiavitù so togliermi. No, fermati, Adelma. Lasciami, lasciami, voglio morire. No, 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 non sia. Io tutto veggio a te. Il tuo tradimento servì ad ammollire il cor di chi m'odiava. Oh, scusami, Adelma, se amarti non possio. Adelma, qual furor ti prese? Orché ti son palesi le mie sciagure, lasciami almeno la libertà che io non venga costui fra le tue braccia. Principessa, io ti compiango. Adelma, oh, basta con lacrimar. Io vorrei compensarti. Oh, sposa! Atum, abbia costei la libertà in dono. Ebbene sia, costei finse amicizia, mentre nel cuore chiuso aveva solo odio per me. Mai potrebbe essermi amica. Libera vada. E non si festevo il giorno la libertà non basti. Abbia Adelma nuovamente il suo regno
scelga uno sposo. Signore, grazie dei vostri benefici. La mia mente adesso è annebbiata e sono capace solo di lacrimare. Ecco, nobile prince, vostro padre e vostro umile servo che gioiscono per l'annunzio del vostro felice stato. Oh, padre! Figlio! Padre! Oh, Barak! Su! Calaf, rallegrati! Sappi che il sultano di Carizmo dai tuoi vassalli fu trucidato. Il tuo ministro un messaggio segreto mi inviava. Tu e il padre tuo siete chiamati al regno. Oh, dei celesti! Tutto in un punto trovo. Il regno, Turandot e disventur la fine. Oh, Numi, io grazie vi rendo e di felicità or piango. Taccian le lacrime. Nessun funesti più le nozze mie. Calaf, per amor mio, la vita arrischia. Un ministro fedel, morte non cura, per amore del suo signore. Un vecchio già si apprestava a morte, per amore del figlio. Una donna, che più che schiava, io tenni come amica, mi tradisce. È dunque il sesso mascolino che io aborriva, più sincero e fedel di quello femminino. E di questo mio aborrimento io chiedo perdono. Sappiate, popolo gentile, ch'io v'amo tutti, e al mio pentimento un segno di perdon si faccia.